Ciao bambini, come state? Sono la maestra Cristina dei Rossi e oggi sono qui insieme ai nostri amici Dog and Cat che mi hanno aiutata a ritrovare questo libro un po' di tempo fa per leggervi una filastrocca tratta sempre dal libro Filastrocca e Fole e Fiabe che è un libro mio di quando ero bambina e in questa storiella fatta sotto forma di filastrocca quindi in rima si parla di un cerbiato appena nato. Avete voglia di ascoltarla con me? Siete pronti? Via! Il cerbiato appena nato guarda il mondo un po' stupito, vede piante, cielo e fiori e sorride divertito. La notizia ha già destato tutto il bosco in un momento, c'è chi piange dalla gioia nel saper del lieto evento. Gli uccellini poveretti ricchi solo di colori sono venuti a salutarlo cinguettando con dei fiori. Anche il ghiro nel suo nido al rumore si è svegliato e al cerbiato si presenta con tre ghiande un po' assonnato. Ecco i funghi poverini sono giunti un po' scontrosi da lontano fan l'inchino sanno d'essere velenosi. Lo scoiattolo dentino con sorrisi e capriole al cerbiato porge in dono un mazzetto di nocciole. Anche chiocciola dorata al cerbiato vuol far festa e imboccato ha già il sentiero che attraversa la foresta. Son passati sette giorni. Chiocciolina non ha fretta, il cerbiato è sempre lì con gli amici che l'aspetta. Vi è piaciuta bimbi? Io adoro questa filastrocca qui e soprattutto mi sto immaginando lo scoiattolo dentino che con sorrisi e capriole porge in dono un mazzetto di nocciole. Che meraviglia! Ciao bimbi e viva il cerbiattino appena nato! Ciao, buona giornata!